Carissimi amici, buongiorno a tutti. Oggi vi parliamo di problemi di accensione elettronica del vostro piano cottura. Vi è mai capitato che il piano cottura da solo, senza che voi lo tocchiate, cominci e continui imperterritamente a scoccare scintille dell'accensione elettronica? Questo problema in genere può dipendere da due fattori: o perché avete lavato il vostro piano cottura utilizzando una quantità maggiore di acqua, quindi l'acqua si è infiltrata nelle parti elettriche e potrebbe creare questo problema, oppure magari cucinando gli è traboccata acqua da qualche pentola e quindi l'acqua ha riempito, è andata a finire in fondo e è andata nelle parti elettriche e potrebbe aver creato questo problema. Nel caso che dipendesse da questo fattore, basta magari staccare la corrente al piano e aspettare che da solo si asciughi, quindi magari lasciarlo staccato anche per un giorno o due e poi riattaccarlo e vedere come va. Se invece dopo questi 1 o 2 giorni di attesa che il piano si asciughi riattaccate la corrente e il piano continua ancora a fare questo problema, allora potrebbe dipendere da un'altra cosa, potrebbe dipendere da un guasto della catenaria. La catenaria è un insieme di pulsanti collegati tra di loro a catena, per questo si chiama catenaria, ubicati sotto ogni manopola, che fa in modo che quando voi esercitate la pressione il pulsante chiude il contatto e fa scoccare la scintilla. Però che cosa avviene? Dovuta all'umidità, dovuta al grasso che si insinua, che fa in modo tale di bloccare questi pulsanti e quindi di mantenerli nella posizione di chiuso contatto e quindi da solo scocca la scintilla. E allora, per ovviare a questo inconveniente, per forza di cose bisogna aprire il piano cottura e sostituire questo elemento cosiddetto catenaria. Ora andiamo a vedere quindi come si smonta il piano cottura e come si sostituisce questa catenaria. Quindi ora apriamo il nostro piano cottura per poter accedere all'elemento che bisogna sostituire. Quindi dapprima togliamo le griglie. Ecco, una volta tolte le viti dobbiamo estrarre anche le manopole, tirandole verso l'alto. E dopodiché possiamo togliere il piano di lavoro in acciaio e possiamo avere accesso alla parte interna del piano cottura. Ecco qua, quindi una volta aperta il piano possiamo accedere appunto alla catenaria, che è questa. In pratica è la sequenza di questi 4 pulsanti collegati tra di loro, come potete vedere, che fanno in modo tale che ogni volta che voi esercitate pressione sulla manopola si chiude l'interruttore, il pulsante che è qui dentro, e quindi fa scoccare la scintilla. Quindi, insinuandosi del grasso e dell'acqua all'interno di questo, succede che questi rimangono bloccati nella posizione di chiusura e quindi continuamente scoccano scintilla e quindi è necessario sostituirla. Per sostituirla è molto semplice, in pratica basta agire, come vedete, sul pulsante che è bloccato con queste molle di plastica e il pulsante viene via. Quindi staccate i pulsanti dagli interruttori, seguite il collegamento elettrico staccando i morsetti nei punti dove la catenaria prende corrente. Quindi una volta tolta andate dal vostro ricambista col campione, portandosi appresso anche marca, modello e matricola del piano cottura, così potete riacquistarne una nuova e potete rimontarla. Per rimontarla l'operazione è alquanto semplice, così come lo è stata per toglierla. Quindi posizionate uno a uno gli elementi in corrispondenza dei vari rubinetti. In questa maniera, e dovete ripristinare naturalmente il collegamento elettrico negli stessi punti dove era stato disattivato da prima. Quindi uno qui
ora la vostra catenaria è pronta per riprendere il suo normale funzionamento. Quindi una volta eseguita l'operazione di montaggio di questa catenaria, ridate corrente al piano e vedrete che sicuramente il problema sarà risolto. Vogliamo soltanto salutare un nostro amico che ci segue sempre sui nostri filmati e il quale ci ha sollecitato e esposto questo problema, e quindi salutiamo il signor Gianni Z e al prossimo filmato tantissimi auguri di buon Ferragosto a tutti.